bellissimo punto punto un po' fortunato riesce a portare il punto a casa con un flip e e e e e alza chiude il punto servizio corto liscio Canin alza la palla bravo non muoce forte sbaglia bravo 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 Spiazza Antonino Amato l'avversario con un top sul suo dritto Punto spettacolo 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 Punto spettacolo